Ma metti in fine la tua sofferenza Ma scusa basta che vanno nella caverna No lì non li voglio perché mi fanno danno Ci mancherebbe altro Poteri chiedere della cibanza? No Qua è passata Ma perché io continuo a giocare su sto set? No chi è passato? Anna ti ho senti cosa vuoi dire? Che ti ho chiesto? Se potevano andare nella nostra caverna No prima Ma da dove stai parlando? Palesemente ignorato No perché sono disperata Questa è disperazione Non lo so cosa mi hai chiesto? È mancanza di comunicazione C'è la palestra? Sì Bene Tieni Le metti insieme e le aggiusti Ma non mi serviva Vabbè è stato gentile Ma era conceduta a pisciarmi in testa Era importante Sai zitto te No scusa scusa Sì copiarina Mostro bruttissimo Mostrissimo Non c'ho più Potrei anche tingermela questa armatura però eh Ora che ci penso Abbiamo anche un po' di colori qui Che colori è?